Buonasera amici di Sportisili, un saluto da Marco Genduso qui per commentarvi la sfida valevole per la settima giornata di campionato tra Palermo Futsal Club e San Gregorio Papa. Vediamo subito entrare la formazione rosanero con mister Gentile che si sta posizionando in panchina, cappellino per il tecnico rosanero. Chiaramente bisogna subito evidenziare come il fattore clima possa essere qualcosa che possa anche influenzare questa partita, perché c'è non tanto freddo ma piuttosto l'umidità, e questo chiaramente potrebbe andare a influenzare anche le giocate dei rosanero, molto tecniche. Qui vediamo infatti palleggiare Francesco Catania, poi calciare verso la traversa, giocatore molto tecnico, così come Alisu John, ma anche Alessandro Corona, Lorenzo Chinnici. Vedremo se effettivamente cambieranno le loro giocate a seconda anche del clima. Nel frattempo il riconoscimento è stato già effettuato dal signor Marco Fiorino direttamente per il rosanero. Chiaramente adesso invece sta eseguendo quello per il San Gregorio Papa. Guardiamo subito la classifica, perché prima di iniziare bisogna sempre guardare i dati che ci fornisce chiaramente questo campionato, che da una parte abbiamo una formazione come quella del rosanero che è partita veramente molto molto bene, miglior attacco, migliore difesa di questo campionato, rispettivamente con 26 gol fatti e 7 subiti. Insomma, un inizio di campionato perfetto per la squadra del presidente Gabriele Pazzaia, che oggi è un'importantissima sfida contro il San Gregorio Papa, che però in campionato sta forse un po' faticando, perché al momento è sesto posto con solamente 6 punti in classifica. Qualche partita forse con qualcosa da recriminare sicuramente c'è stata, ma bisogna ripartire anche da oggi per trovare dei punti, per risollevarsi dalla classifica, che comunque rimane sempre molto corta, nonostante la capolista Palermo Futsal Club sia al primo posto con 15 punti. Frattempo, per continuare sempre le statistiche, in attesa dell'arrivo degli ospiti che stanno completando il loro riconoscimento, guardiamo come risultino la difesa più battuta di questo campionato. Infatti sono ben 28 i gol presi, 2 in meno, 2 in più anzi, rispetto ai gol totali della formazione rosanero, che vanta sicuramente un grande attaccante come Vito La Fiura. Per lui 9 reti in questa stagione. Poi il secondo miglior marcatore risulta essere a quota 5 Alisu John, segue invece Vincenzo Citarda con 4, che però oggi è assente, ma il suo posto lì davanti è stato preso da Gabriele Gennaro, che lo scorso anno con più di 60 gol è stato veramente l'uomo dei record in questo girone B di Serie D. Adesso sta un po' faticando, chiaramente un infortunio ha limitato le sue prestazioni e chiaramente le sue presenze. Quest'oggi però ha strappato la seconda della sua stagione. Nella scorsa partita abbiamo visto effettivamente come fosse entrato anche bene in campo. Quest'oggi però forse è richiesto il gol al calciatore che indossa la maglia numero 7, quella che lo scorso anno invece apparteneva a Ninni Scozzari, che chiaramente, come ogni partita, presente per supportare i rosanero. Nel frattempo Ciccio Catena si leva anche la felpa e la casacca. Vediamo se partirà dal primo. Sicuramente uno che si candida a essere uno del quintetto inizia di mister Gentile, che vediamo se però darà conferma a quelli che sono stati 5 che praticamente hanno cominciato ogni partita. Ci stiamo riferendo chiaramente al portiere Giuliano Calì, un'alternanza ormai in tutte le partite, poi Chinnici, Vivarelli su John e La Fiura a completare. Nel frattempo il signor Marco Fiorino sta entrando con le due formazioni che si stanno per posizionare al centrocampo. Vediamo da una parte capitano Vito La Fiura, dall'altra parte con la maglia numero 8 Davide Capitano. Non è un gioco di parole, chiaramente si chiama proprio in questo modo. Fascia capitano al braccio per il numero 8, poi a seguire il portiere. Si tratta del numero 12 Gaetano Riella, detto Pallina, il suo soprannome ormai è abbastanza noto nel mondo del futsal, con i due bambini, probabilmente i suoi figli, che assistono al match. Vediamo chi avrà il primo possesso di gara con più che famosa lancio della monetina. Scorre la squadra rosanero, dunque vediamo poi chi avrà la responsabilità di dare l'inizio di questo match. Soltanto un portiere dunque per il San Gregorio Papa, che si presenta con il solo Riela tra i pali. Adesso qui c'è anche il cenno d'intesa con le due panchine. Vediamo qui sotto infatti mister Gentile con Carmelo Punzina in seconda. Tra i giocatori poi intanto il saluto di Lorenzo Chinnici, che come sempre tende a dare un cenno verso la telecamera, poi Alessio Leto, per seguire tutti quanti i campioni rosanero.
la carica di Peppe Calì, che come sempre si dimostra un grande leader. Vediamo se partirà lui dal primo o se invece Giuseppe Giuliano, che torna dopo l'assenza nell'ultimo match. Nel frattempo Chinnici è già in difesa, quindi probabilmente sarà lui il primo giocatore ad entrare. L'abbraccio qui bellissimo tra Giuliano e Calì. Scelto Giuliano, che ha anche il cognome alle spalle, l'unico giocatore rosanero in realtà ad averlo. Su John vediamo La Fiura, Vivarelli e Chinnici. Dunque vuole continuare con questo quintetto mister Gentile. Qui Giuliano sta dando le ultime indicazioni. Noi intanto vi mostriamo il nostro meraviglioso tabellino che indica il risultato chiaramente di 0-0. Poi, come diciamo in ogni nostra diretta, il tempo scorrerà quando il direttore di gara fischierà l'inizio della gara. Nel frattempo vediamo quindi Capitano schierarsi come centrale. Poi tanto Genoa sta controllando la palla. Nel frattempo con la maglia numero 11 invece vediamo Majorana, che è uno dei più interessanti della formazione biancorossa. Adesso cercheremo di dirvi anche chi sono gli altri giocatori. Nel frattempo inizia la partita con il primo stesso palla per il San Gregorio Papa, che accarezza la sfera con Angioli, vice capitano di questa rosa. Scambia con il capitano Angioli, capitano. Completare il quintetto Alessandro Zampardi. Dunque Zampardi, Majorana, Angioli e capitano, con Riela tra i pali. Majorana prova a girarsi contro Chinnici, il primo scontro tra i due al momento viene vinto dal numero 10 Lorenzo Chinnici, che ha iniziato la sua stagione veramente al meglio. Per lui infatti 6 partite, 3 gol e 6 assist. Ma conoscendo il suo curriculum, insomma, non ne sorprende. La Fiura cerca il tiro da fuori, deviazione, calcio d'angolo. Vediamo se la formazione rosanero ci regalerà uno dei suoi soliti schemi con su John. Scivola La Fiura, accarezza la palla, guarda i compagni, Chinnici con la suola. Va fuori, rischia un poco, poi Giuliano gli chiama forse l'uomo. Vivarelli, finta con il corpo, poi l'ultimo tocco è proprio del piccolo numero 6. Sarà dunque rimessa laterale per il San Gregorio Papa, che ribatte con capitano. Palla a cercare il taglio alle spalle di Su John. Chinnici cerca Su John, i due si sono cercati tanto nel corso dell'ultima sfida giocata sempre in casa qui al Tocia, in quel caso però alle ore 17 contro l'Orotero San Giovanni Battista. Vittoria per 4-1 e non è il primo risultato di 4-1 quest'anno. Chinnici taglia verso il centro del campo, va sul sinistro, poi scivola. Ecco qui che infatti interviene l'umidità, che infatti avevamo citato nei primi istanti della nostra diretta. Può essere un fattore sicuramente, perché effettivamente qui è scivolato Chinnici. Diciamo dunque come il risultato di 4-1 della scorsa partita non fosse effettivamente il primo di questa stagione, perché con lo stesso risultato la formazione di mister Gentile ha avuto la meglio nel match contro il Futsal Club Monreale. Dunque un risultato che forse porta anche bene ai rosanero. Zampardi, palla centrale, la tocca Majorana. Giuliano lascia scorrere questi primi 2 minuti di gara. Vediamo se no cercare di non concedere nulla. Vivarelli, Chinnici va sul destro, tutto lo spazio, poi allarga. Vivarelli, le finte, capitano non abbocca, non concede l'esterno al numero 6, che poi cerca e ottiene il passaggio su La Fiura. Spalla alla porta, prova a girarsi, La Fiura fa perno. Ecco su John, solita finta, destro-sinistro, non si sa mai dove va il numero 8. Chinnici, 1-2, poi su John si lamenta, voleva una trattenuta di Majorana, che però non è stata ravvisata dal direttore di gara. Sarà dunque rimessa laterale per i biancorossi, con il signor Fiorino che rimprovera su John per la sua richiesta. Poi cerca il controllo Zampardi, qui Vivarelli con un pizzico di esperienza. Chinnici, La Fiora, Chinnici su John, buona qui la sua giocata. Chinnici vede il taglio dei compagni, non gli serve. Chinnici vuole passaggio dentro, poi conclusione col mancino. Si era alzata, effettivamente ha provato Lorenzo Chinnici questo tentativo. Lui che è abbastanza diverso rispetto allo scorso anno, dove cercava maggiormente i compagni. Quest'anno si mette anche un po' più in proprio e sta anche facendo bene, possiamo dire.
su John, scivolata molto rischiosa, però sul pallone da parte di Capitano. Chinnici cerca il taglio, lo trova la Fiora e poi la parata di Riela. Vivarelli sul destro può calciare e respinge la difesa qui. Grande rischio per il San Gregorio Papa, ma che palla di Lorenzo Chinnici, che aveva visto un movimento praticamente a memoria di Vito La Fiora, che con la punta ha preso il palo, ma probabilmente una deviazione di Riela è stata perfetta, soprattutto provvidenziale, per negare il vantaggio ai rosanero dopo 4 minuti e 30 secondi. Questa è la prima vera occasione da gol. Angioli, tunnel sul Vivarelli, poi la Fiora mette una pezza, vede su John anche Chinnici, serve invece Lotto. Pressione di Angioni, poi Chinnici allontana per la Fiora. Non si sono capiti due questa volta, come invece in precedenza avevano ben fatto. Angioli. Sali Luca, la palla. Majorana vuole il mancino, lo trova, però palla direttamente sull'esterno della rete. Giuliano predica calma. Nel frattempo Chinnici fa un cenno di intesa con la Fiora. I due probabilmente si cercheranno veramente tanto quest'oggi, anche perché la difesa del San Gregorio non sembra molto fisica e di conseguenza la Fiora potrebbe approfittare di questo mismatch per avere la meglio, per citare anche un po' un termine cestistico. Continua con calma, vai profondo però, vediamo che succede. Vivarelli rischia tanto sulla pressione di Majorana, che è uno da tenere d'occhio in questo match. Provo di nuovo. Nel frattempo nessun uomo si riscalda in panchina. Vediamo quando Mister Gentile farà qualche cambio. Vai profondo. Su John, diceva Chinnici, c'è giù la Fiora, invece sceglie Vivarelli, l'aggancio, palla tenuta in campo, Angioli, Capitano, casca giù, calcio di punizione. Qualche dubbio probabilmente sul fischio da parte del signor Fiorino, però Chinnici non sembra per nulla d'accordo. Però la scelta è stata abbastanza chiara e decisa da parte del direttore di gara. Calcio di punizione, minuto 6 di gioco. Potremmo avere anche una risposta dei biancorossi con la battuta possibilmente da parte di Capitano, ma c'è vicino a lui anche Zampardi. Capitano probabilmente chiama uno schema col braccio e infatti Angioli lo esegue questo movimento, però sembrerebbe da lì voler calciare. Giuliano, che ha preso un gol non di tento calcio di punizione, ma un'azione molto simile contro la Tomò, respinge Vivarelli, poi Chinnici apre dalle parti su John, che è più veloce, può tendere la palla sul secondo palo, cerca i compagni, poi Capitano decide saggiamente di lasciare scorrere con Vivarelli che stava arrivando per battere in porta. Saliamo un po', appena possibile, su G. Vai su G, sali, su G. Pronto? Capitano centralmente, Majorana, buono qui il suo aggancio, però viene chiuso da Vivarelli. Si appoggia su John, passaggio troppo forte, poi la Fiora anticipa, la Fiora! E palla fuori, la seconda occasione per il Capitano. Questa volta però Riela non mette la mano, se l'è divorata il Capitano Vito La Fiora. Poi Angioli, pressione di Vivarelli che casca giù, e questo intervento con tanta esperienza, anche astuzia per il numero 6, che quasi da calcio a 11 guadagna un calcio di punizione, ma a differenza del calcio a 11 ricordiamo che nel mondo del futsal sono disponibili dopo 5 falli il tiro libero, dunque è molto importante prenderseli. Attaccati ora. Giuliano, rilancio per la Fiora, Riela direttamente sul compagno. Majorana spara la porta, prova a girarsi con il tacco molto bene, guarda la porta e poi Giuliano salva tutto. Angioli, la Fiora la tocca, poi Chinnici mette una pezza, le finte, rischia tanto, taglia invece tutto il campo. Chinnici, grande giocata allarga per su John, cerca sul secondo palo, poi la tocca Angioli. Nel frattempo Riela è rimasto giù, forse ha preso il palo addirittura, si è sconfitto con la propria porta il portiere, addirittura con il proprio compagno, che ha salvato il risultato
Nel frattempo si sta riscaldando Ciccio Catania, lui il prossimo ad entrare. Vediamo se al posto di Luca Vivarelli o al posto di Sugione. Possiamo ipotizzare forse per Vivarelli, per cercare di dare continuità a quest'asse chiamata Sugione Catania, che nel corso della scorsa partita ha anche confezionato un gol, quello del 3-1, molto importante contro l'Oratorio San Giovanni Battista. In quel caso infatti Catania servì il proprio compagno che diede una palla perfetta di ritorno. Catania invece poi realizzò un grande dribbling sul portiere Calogero Montalbano e palla poi in porta. Nel tempo si può continuare, si è fortunatamente rialzato Riela, detto Pallina, il suo famoso soprannome, su John Vivarelli. Cerca la conclusione, doppia a deviazione, palla in rimessa laterale con Vito Lafiura, forse uno dei meno indicati a battere la rimessa laterale. Chinnici centrale, Lafiura difende bene con la palla sotto la suola, poi Vivarelli può puntare, vuole il sinistro, Vivarelli, deviazione direttamente su Riela. Poi Chinnici mette una pezza in fase difensiva, chiude perché Majorana era dietro di lui, poteva intervenire sul pallone ma lo ha anticipato. Capitano tiene il possesso, Angioli, Majorana, palla di ritorno, gioca bene il San Gregorio, poi va in mezzo a due, Chinnici col sinistro riesce a tenere lontana la palla. Nel frattempo Giuliano chiede ai compagni di darsi una svegliata per non concedere questo tipo di occasioni. Luca, poi appena puoi dire al cambio, Nel frattempo fuori Luca Viorelli, dentro Ciccio Catania, questo è il primo cambio, ma soltanto quando il gioco si fermerà nuovamente. Capitano, la tocca la Fiura. Poi si sta riscaldando anche Gabriele Gennaro, sarà lui uno dei prossimi ingressi. Qui credo che la soluzione sia abbastanza semplice per la Fiura, ruolo per ruolo, attaccante per attaccante. Chinnici, la Fiura scivolata, poi si rialza Capitano, lo trattiene la Fiura qui, un po' ingenuo in realtà. dagli fastidio. Majorana non molla, poi salta Vivarelli, palla direttamente su Peppe Giuliano che non perde tempo. Su John allo spazio, può attaccare la porta, su John destro-sinistro, le finte, cerca un compagno ben messo, vede Vivarelli, cerca la porta. Questa era una grande palla di Su John che aveva tentato di bucare il portiere con un tiro sotto le gambe, per poco quasi non riusciva. La Fiora mezza a due, la Fiura si ferma, c'è Vivarelli, lo serve adesso, 1-2, palla di ritorno, la Fiura anticipato qui da Zampardi. Buona l'idea di Vivarelli di servire il proprio compagno con un pallone di ritorno. Nel frattempo Catania è pronto ad entrare ormai da qualche minuto, però il gioco non si ferma, di conseguenza mister Gentile non chiama il cambio. Adesso sbaglia lo stesso Vivarelli. Nel tempo chiama la pressione mister Gentile con i Chinnici che direttamente lascia scorrere. Nel frattempo fuori Vivarelli, dentro Francesco Catania, uno dei più attesi quest'oggi. Le sue prestazioni non sono passate inosservate. La Fiura per Gennaro, nel frattempo un altro cambio perché fuori su John e dentro Gennaro, dunque doppio attaccante per mister Gentile che mette l'artiglieria pesante, anzi pesantissima, con la Fiura e Gennaro lì davanti. Vediamo come dialogheranno i due. Vediamo chi dei due però farà anche il laterale, perché per caratteristiche in teoria nessuno dei due ha quel tipo di giocate, forse la Fiura per l'esperienza. Rischia tanto Capitano, la tocca la Fiura, poi un rimpallo favorisce il proprio avversario, palla sul secondo, tocca Catania, poi allo spazio, cerca la porta Giuliano Super, poi Chinnici 2 volte, si salva il Palermo che però rischia veramente tanto, anche perché in campo su 5 giocatori possiede 3 offensivi, soltanto un difensore come Chinnici, poi sbaglia Catania, la tocca, scivolata, 2 contro 1, adesso Chinnici fronteggia, lo porta sull'esterno, poi conclusione di Majorana, palla fuori, ma qui rischia tanto il Palermo Futsal Club. C'è stata anche una deviazione, sembrava di no, ma nel frattempo sta per entrare Alessio Leto e quindi il cambio per la Fiura credo sia anche facilmente pronosticabile.
per dare anche maggiore copertura in fase difensiva, perché comunque il solo Chinnici chiaramente non può bastare, nonostante la grande classe. Gennaro, spalla alla porta, vuole girarsi, Gennaro lotta, prova a passare, sempre Gennaro, poi fa una grande chiusura a Zampardi che cerca anche un fallo che Gennaro però non gli fa, ed è rimessa laterale zona offensiva con Vito La Fiura che andrà a battere, cerca posizione Gennaro, riceve adesso, calcia subito, Riela sul primo, poi La Fiura ha la meglio, cerca il pallone Gennaro, guarda la porta, si ferma, cerca ancora il tiro e la parata di pallina Riela, riesce a sventare tutto, poi Chinnici la tocca sul suo avversario, ma nel frattempo Gennaro sembrerebbe essere in partita, poi salta due uomini, palla sull'esterno con Chinnici che nega il possesso, Catania di prima, La Fiura, c'è tanto spazio per Gennaro che non arriva, palla in profondità sul numero 7, si infuria La Fiura per il brutto passaggio dato al compagno e adesso lascia anche il terreno di gioco per Alessio Leto, una coppia che nello scorso anno ha fatto molto bene con il Palermo Calcio 5, si trattava però di una formazione, ricordiamo, senza classifica. Però Gennaro ha già calciato 2 volte bene verso la porta, ma dei grandi interventi da parte dell'estremo difensore avversario hanno negato il primo gol con la nuova maglia. Poi Chinnici scivolata, Gennaro non vince il rimpallo, rimessa laterale con Leto sul punto di battuta. Adesso sono cambiati 3 su 5 giocatori del Palermo. Chinnici, Gennaro si gira, trattenuto, Gennaro ancora! Non trova la porta, ma sta scaldando il suo destro. Appena la sgancia sali subito, Ale, sei troppo lontano, Ale. Dentro intanto Vincenzo Zarcone, capitano. Poi Chinnici si aggrappa, Majorana cerca il taglio, poi Leto si appoggia ma sbaglia sul compagno, poi Leto ancora una volta a pressare, capitano e sempre Leto a ringhiare, che è un giocatore che, come ben sappiamo, l'abbiamo visto in tante partite, ha una grande capacità nel tirare, però anche nel pressare. Tanto qui la pressione di Catania stava per rubare il possesso a capitano Palermo, che sta aumentando i giri del motore. Chinnici, Gennaro, Leto, le finte, non abbocca la difesa che poi spazza subito il pallone. Giuliano lo restituisce ai propri compagni perché sarà rimessa laterale zona offensiva. Leto per al volo Catania, esterno della rete, quasi a dare l'illusione del gol, l'aveva anche impattata molto bene qui. Poi Leto con il petto 2 volte, lascia lì il pallone, tutto molto bene in partita. Poi Catania, l'ultimo tocco di Zarcone e rimessa con le mani, con i piedi chiaramente, però sembrava abbastanza evidente potesse essere del Palermo Futsal Club, non per il direttore di gara. Nel frattempo un altro cambio per il San Gregorio Papa con David Loreto che prende il suo posto sull'esterno destro, il posto di Zampardi, quindi rimane in campo soltanto Majorana e capitano chiaramente del quintetto iniziale. Majorana 1-2, Chinnici in netto anticipo, scorta la palla fuori e poi la restituisce a Giuliano che va a lungo. Giuliano, controllo con l'addome, poi viene portato fuori, Giuliano, Giuliano, anzi Gennaro, chiedo scusa, chiaramente è stato Giuliano a servire Gennaro che poi è andato via con un grande controllo, poi un dribbling perfetto. Catania, Leto, libera per Chinnici, una buonissima idea, ma Chinnici questa volta si era fermato. Siamo preparati a fare gli angoli, poi improvvisiamo, si sono scomunicati. Io non capisco perché l'improvvisazione. Zarcone liscia la palla, Majorana, palla però in rimessa laterale con Chinnici, scende Leto ma viene servito Catania. Chinnici vede il taglio di Leto, cerca un tocco con il braccio, poi Majorana. Chinnici, Catania, il dribbling ottimo di giocatore che poi imbuca per Leto. Questa era una grande palla di Francesco Catania, aveva visto con la coda dell'occhio l'inserimento
e Leto se avesse colpito la palla con la punta probabilmente staremmo commentando il primo gol rosanero. Catania allarga per il compagno Gennaro, cerca il tocco, c'era Leto che si stava inserendo, però sta giocando bene il Palermo Futsal Club, non trova però il modo di sbloccarsi. Brutta palla di Gennaro qui. Chinnici, sempre Gennaro. Catania nasconde la palla, Catania, ancora Catania! E poi Riela compie un miracolo, ma che giocata! Ancora una volta di Ciccio Catania. Sarà calcio d'angolo con Leto sul punto di battuta, ma si andrà dall'altra parte con Catania che probabilmente chiamerà uno schema. Che parata di pallina Riela. Gennaro cerca il tiro in diagonale, fuori, però viene chiamato anche un time out, dunque minuto 19 di gioco, stiamo per entrare al 20° e la gara è sempre sul risultato di 0-0, gara molto vivace al momento, con un dominio totale di rosanero che però riescono a sbloccare la propria partita, anche merito chiaramente del portiere avversario, anche se Giuliano comunque ha risposto presente. Una grande occasione capitata tra i piedi di Majorana. Mister Gentile a colloquio intanto con i rosanero, vi mostriamo anche questo nelle nostre dirette. Anche quando lo gioca il portiere. C'è vedere anche la panchina degli ospiti con il tecnico che sta probabilmente lodando la prestazione dei suoi ragazzi. Non è facile venire a giocare con questa personalità all'interno di un campo difficile come quello del Toccia contro la capolista. Però il San Gregorio ci sta anche riuscendo con un'ottima prestazione. Nel tempo si riscalda Alessandro Corona che potrebbe trovare i suoi primi minuti della stagione. Catania intercetta, guarda i compagni, Catania allarga per Leto, apre troppo il piattone, ma ancora una volta quanta sfortuna per il rosanero, c'è stata anche una deviazione. Palermo Futsal Club è vicinissimo nuovamente al vantaggio, ma non riesce ad arrivare. Poi Gennaro si gira con il tacco ma non riesce, palla lunga, Leto di testa, che partita di Alessio Leto, adesso mette lo sprint, poi seguire i compagni, scivolata poi di Capitano. Palla in rimessa, Chinnici, c'è largo Catania, fa tutto solo Chinnici, magia col mancino, poi cerca il tocco su Gennaro, probabilmente un 1-2 richiesto dall'ex calciatore dei Delfini. Ricordiamo 2 anni fa vittoria di campionato e coppa con mister De Santis. Chinnici nasconde la palla, Leto, palla in mezzo per Gennaro che non arriva per questione di centimetri, poi si autolancia, poi Catania intercetta l'ennesimo palla della sua partita, Gennaro va con la suola, perde forse qualche tempo di gioco, riparte il San Gregorio con Capitano, Gennaro lo ferma, rimessa laterale, Catania, Gennaro si gira, va sul destro, può calciare, cerca il tiro, murato da Capitano, è un assedio ormai per il rosanero, con Gennaro che sta cercando più volte la porta, anche ben servito da Francesco Catania che sugli scudi quest'oggi con una prestazione super, ma stiamo anche imparando a conoscerlo. Gennaro dove aveva scambiato con Chinnici, palla che non riesce ad arrivare, poi Zarcone di prima con la punta, qui rischia tanto Catania sul Loreto, ma fa un grande intervento perché scivolata sventa tutto, poi Giuliano per Leto, aggancio perfetto, giù Leto, e poi Riela compie un altro miracolo, l'ennesima sua partita, ma che aggancio ha fatto Alessio Leto. Rimessa con Leto che è sicuramente uno dei migliori in questa partita, Gennaro spala la porta, palla di ritorno, si scontra con Loreto direttamente dalle parti di Giuliano. Chinnici allo spazio, apre per Catania, male però, nel frattempo fuori Gabriele Gennaro, dentro Alessandro Corona, saranno i primi minuti del mancino. Fuori Gennaro, una grande partita per lui, manca solo il gol al numero 7, ecco invece il 30, Alessandro Corona alla sua prima
in questa stagione. Zarcone rischia tanto, Corona ruba subito la prima palla, Catania allo spazio, doppio passo, Catania allarga, Corona e poi palla sull'esterno, non trova il primo gol alla prima palla vera toccata, ma è calcio d'angolo perché è stata anche una deviazione, dunque non errore di Corona, ma parata della difesa probabilmente. Direttore di gara chiama un corner, tempo sta per entrare su John, vediamo al posto di chi. Sembra un po' difficile ipotizzare per Catania o Leto, che stanno veramente giocando una grande gara, però forse la stanchezza potrebbe chiamare questo cambio con Chinnici, che poi cerca un tiro molto complicato. Sta riscaldando anche Lorenzo Lopez. Palla lunga, Catania con il petto, Chinnici, sempre Francesco Catania, dribbling, ben riuscito, poi taglia tutto il campo. Chiesto forse un po' troppo per un giocatore con la sua tecnica, deve provare questo tipo di giocate, perché abbiamo visto come effettivamente quando punta la difesa è veramente difficile che possa sbagliare. Riela sbaglia tutto, Chinnici poi allontana Angioli, vedendo anche una rimessa con una rimessa laterale che però non trova Zarcone. Angioli poi cerca un taglio molto complicato. Nel frattempo è entrato anche su John per Leto. Grande gara per Leto. Corona fa un grande lavoro per Chinnici, poi scivolata da parte dell'avversario su John, apparecchia per Catania che cerca la porta, non la prende benissimo, però buono l'assist di su John. Palla lunga, Angioli la domestica, poi Catania mette la gamba, prende anche un colpo sul ginocchio, poi si chiedeva anche un tocco con il braccio. Nel frattempo fuori Lorenzo Chinnici, dentro un altro Lorenzo, si tratta di Lorenzo Lopez, gol all'esordio contro il Nou Camp Capaci, poi un assist contro il Futsal Club Monreale. Queste sono le sue statistiche: 5 partite, un gol e un assist, anzi 6 partite. Zarcone, Angioli dopo il tocco di Loreto, palla dall'altra parte, Zarcone la carezza, può puntare su John, 1-2, palla di ritorno, è una buona idea questa di Loreto, Zarcone però non aveva seguito il compagno. Giuliano per su John, giusta l'idea anche qui dalla parte di Giuliano, forse un po' meno la realizzazione, con palla molto profonda. Nel frattempo pronto un altro cambio con Vivarelli che dovrebbe subentrare a Francesco Catania, che qui si giocherà gli ultimi istanti della sua partita, probabilmente del suo primo tempo. Palla a scorrere, Loreto cerca i compagni in mezzo, Lopez allontana, poi su John col tunnel rischia tanto, Loreto, rulletta, riesce a passare Loreto e Giuliano, poi non arriva con il colpo di testa ma si salva il Palermo. Che parata di Giuliano su John, Catania ancora per su John, palla in mezzo, Corona, anticipo provvidenziale ancora una volta da parte della difesa. Ma quante azioni sta creando il Palermo Futsal Club, non riesce a trovare questo gol. Nel frattempo dentro Ciravici, non Luca Vivarelli, al posto di Francesco Catania. Nel frattempo Corona ringrazia su John per il passaggio, ma è stato perfetto l'intervento di Maggi, che è appena entrato ha negato il gol. Corona contrasta, guadagna anche una rimessa laterale, un buon inizio per Corona, che comunque sta mantenendo bene la posizione. È un giocatore molto tecnico, forse dal punto di vista atletico può avere qualche difficoltà, però tecnicamente Corona sappiamo avere uno dei piedi probabilmente più educati di questa squadra. Poi rilancio di Girano per Lopez, sbagliato. Minuto 28 di questa partita, 0-0 il risultato. È veramente un caso che possa essere questo il risultato. Nel frattempo Corona, Cirafici rischia tanto, poi si appoggia su Lopez, poi Lopez bravo a guadagnare la rimessa dal fondo con Giuliano e adesso su John, il dribbling su John, poi subisce fallo.
calcio di punizione. Gara molto corretta dal punto di vista dei falli. Corona, guarda la porta, Corona! E per poco non fa esplodere il Tocia. Alessandro Corona col suo sinistro, l'abbiamo detto, giocatore che quando ha spazio di liberare la sua tecnica, veramente dura poterlo contrastare. Sali. Scambia con il compagno, poi palla direttamente regalata da Maggi a Lopez. Sujon, la carica anche da parte del pubblico che chiama i rosaneri al gol. Poi scontro con Sujon, si becca anche un tunnel forse, Cirapici, Corona. Lopez, mancano 30 secondi alla fine del primo tempo. Adesso ci sarà anche un recupero. Sujon, Cirapici, messo un po' in difficoltà la Zarcone, poi l'ultimo tocco è stato del 7. Sarà dunque rimessa con Cirapici. Lopez, Corona, cerca con l'esterno, palla che passa, rischiando un po'. Poi si gira, Angioli, palla a secondo, Lopez mette una pezza, Sujon ha lo spazio per poter inventare, Sujon, destro sinistro, ubriaca tutti, Sujon ancora con il destro, l'intento di rigore, Sujon, salta tutti, Sujon casca giù, calcio di rigore, che cosa ha creato Sujon? Li ha veramente saltati tutti e adesso vediamo chi andrà dal dischetto, perché potrebbe battere Capitan Vito La Fiora, lui che con i rigori non ha un grandissimo rapporto. Ci ricordiamo chiaramente tutti l'errore dal dischetto contro il Ficarazzi nella gara dei playoff finalissima per accedere in C2, quella partita, 2 rigori, uno battuto da Luca Vivarelli in gol e l'altro proprio da Vito La Fiora, che adesso sicuramente starà pensando a quel momento e vorrà sicuramente rispondere a gran voce con un gol. Nel frattempo Riela, anzi pallina Riela, a infastidire Vito La Fiora, l'esperienza da parte del portiere ex Monreale. La Fiora infatti risponde toccando lui per ultimo il pallone. La Fiora guarda la porta, La Fiora! E va bene così, 1-0 il cuore verso la moglie Ilenia. Il gol è dedicato a lei per Vito La Fiora, che fa 1-0 e finisce anche il primo tempo con questo gol dopo la magia di Ali Sujon. Noi come sempre vi salutiamo, ma per qualche istante, perché sempre qui sul canale di Sportissimi per in esclusiva il secondo tempo di questa sfida. A dopo. La squadra mi è piaciuta, specialmente nei primi 20-30 minuti. Che devo dire, io sono arrivato ieri sera e neanche i ragazzi ancora si conoscono, quindi ho detto ai ragazzi non vi preoccupate, avete fatto una bella partita, piano piano ci dobbiamo guardare tutti negli occhi e cercare di dare quell'input, quella carica giusta e cercare di tirarci fuori da questa situazione. Non era questa la partita dove dovevamo vincere, perché poi se si vince a volte sai come calcio, però sapevamo che l'avversario è quello tosto, sapevamo che quella sono una squadra bella quadrata, la squadra per ora più in forma del campionato, anche se i miei non mi hanno dispiaciuto. Abbiamo preso il primo gol, ci siamo rimessi di nuovo a giocare e purtroppo nel secondo tempo sono fatti 2 errori madornali della nostra linea difensiva. Peccato, perché anche sull'1-0 finiva 1-0, alla fine poi ci avevamo sui 180 minuti, ma 3-0 tutto meritato, quindi dobbiamo pensare a domenica, che anche domenica non è che sarà una gara di quelle dove cercheremo, tu mi conosci, faremo di tutto per portare qualche punticino, ma sappiamo che lì è quasi vietato prendere punti, quindi sono molto ottimista, la società mi sta vicino, dobbiamo prendere i giocatori, eravamo 11 contati, 11 con Matiu che si è fatta la puntura, non c'è niente di sa quale cosa. L'unica cosa che mi dispiace è che i ragazzi prendono 3 gol e magari mentalmente si deprimono sempre di più, questo è quello che mi dispiace, ma il resto già era quasi scritto, lo sapevamo, diciamo. Il mio credo. Sì, la società mi ha detto che in settimana, la prossima settimana arriveranno 4-5 giocatori di categoria, perché non possiamo sbagliare, perché se si sbaglia si retrocede, quindi sono molto ottimista in questo senso. Poi ci metterò del mio e piano piano faremo la nostra parte, anche perché nel girone di ritorno le prime 10 partite incontreremo tutte squadre alla nostra portata, non dico che sono più forti ma neanche più deboli, diciamo tra virgolette, quindi possiamo fare punti se vogliamo.
Poi se vengono bene, se non vengono pazienza, ci abbiamo provato. Ma avete visto tutti, me l'hai detto tu questa domanda e io rispondo, non do la colpa all'arbitro perché abbiamo perso, assolutamente no. Però diciamo che ogni fallo del Mazzara era un'ammonizione, ogni fallo del Castelbuono non era ammonizione. E vabbè, ci sta. Non mi ha dato un rigore che dovrò andare a vedere negli highlights. Il gol a Ricciulli l'ha visto solo lui, il fallo di mano l'ha visto solo lui. Poi c'è stata un'azione di fallo laterale vicino a me e loro battono un fallo laterale, la palla neanche entra in campo e fischia e fallo assolutamente, hanno vinto meritatamente, l'arbitro non c'entra niente, dico ma è l'atteggiamento. E siccome io non sono mai abituato a stare nei bassi fondi della classifica, lo sai, questi atteggiamenti ci sono, che la squadra è quella che sta sempre sopra, qualche occhio di riguardo c'è, la squadra che magari e sai com'è, dico sul dubbio fischio per quelle, è una mia opinione, però resta tale. Sto rispondendo perché ma io di solito non parlo degli arbitri. Ma assolutamente sì, però ci dobbiamo presentare, non è che in campo, certo che diciamo che era quello il nostro obiettivo. Purtroppo ci dobbiamo andare a Castelbuono, non è che non ci presentiamo. Il nostro obiettivo è la salvezza. Da domenica questa con la Nissa, quello che viene ci prendiamo. Quando verrà l'Atletico già è una finale, da lì si iniziano le partite con l'Atletico. Purtroppo non si dovrà più perdere, quando non si dovrà più perdere. Questo è l'obiettivo della squadra. La società mi sta vicino, mi ha detto che prenderemo i giocatori, quindi va bene così. Sì, è troppo largo. Se finiva 1-0 o un pareggio ci poteva pure stare, perché i due gol, palla inattiva nostra, corner nostro, ripartenza, due difensori miei contro l'attaccante loro, lo fanno passare e vanno a rete, lì si fa fallo, quindi la palla, infatti ho pure gridato fate fallo, e è stato un errore nostro. Il terzo gol l'avete visto tutti, quindi ho detto che è meglio perché hanno 3-0 non si può commentare, però bisogna lavorare su questa ingenuità. Assolutamente sì, bisogna lavorarci tanto, bisogna prendere qualche difensore di esperienza da mettere vicino a Baiata, a Benivegni, a tutti i ragazzi. Siamo tornati live intanto per commentare il secondo tempo della sfida tra Palermo Futsal Club e San Gregorio Papa, risultato di 1-0 con il vantaggio di Capitan Vito La Fiura su calcio di rigore dopo una magia impressionante di Ali Sujon che aveva ubriacato praticamente tutti. Nel frattempo Gino sta ritornando in porta e il quintetto è La Fiura, Lopez, Sujon e Luca Vivarelli, dunque non Lorenzo Chinnici. Inizia anche il secondo tempo con il primo possesso rosanero. Dall'altra parte invece vediamo Capitano, poi anche Maggi. Vivarelli intanto, La Fiura carica il destro, Riela blocca in due tempi molto bene, poi a completare Zampardi con la 6 e infine Majorana che non è uscito nemmeno un istante. Maggi 1-2, Lopez, poi Maggi salta Vivarelli, ha lo spazio, può rientrare, palla centrale qui, sbagliata in orizzontale, palla velenosa, non bisogna mai dare questi tipi di palloni. Sujon infatti capisce tutto, fa due passi e poi guadagna la rimessa. Vivarelli rischia tanto, Sujon, Vivarelli buca l'intervento, poi Lopez, palla di ritorno ancora per Lopez, direttamente sul portiere ex Monreale, tocca a Vivarelli, poi l'affio di testa con Maggi. Riela va direttamente sui compagni lì davanti, lotta con il tacco a cercare Majorana, chiude la strada su John. Vediamo quando potrà entrare nuovamente Lorenzo Chinnici. Ha speso veramente tanto nel corso della partita. Vivarelli, le finte, destro-sinistro, nasconde la sfera, poi scambia con Sujon. Vivarelli, palla in mezzo, la tocca. Poi Zampardi e per poco la palla non ne termina, direttamente alle spalle del proprio portiere. Sarà quindi calcio d'angolo dopo la magia di Vivarelli su John. Poi La Fiura. Maggi per Capitano, anche per lui
minutaggio pieno in questa partita, come Majorana. Zampardi prova a fare scorrere la palla, su John capisce tutto, poi Vivarelli non ci arriva. Lopez in anticipo, l'ex capitano del Rotoro San Giovanni Battista. La Fiura centrale per Vivarelli che può puntare. Vivarelli va sul destro, le finte, nasconde la sfera, poi cerca un cross su John. St. John cerca la porta con il mancino, non è stato molto preciso in questo caso su John. Frattempo Riela qui a caricare i suoi compagni, a stare tutti in avanti. Capitano Majorana con il tacco, poi lotta la Fiora, anche perché Vivarelli adesso sembrerebbe fare il pivot, anzi adesso è su John. Zampardi lotta su John, poi la Fiura, sempre buon dribbling su John, alla meglio, guadagna l'ennesimo palla della sua partita, poi si appoggia Vivarelli con il destro, sempre per su John che riesce a girare, a circumnavigare sui suoi avversari, sempre su John, può mettere in mezzo su John, cerca il rimorchio i compagni, non trova nessuno, poi la Fiora con la punta, prova a servire Lopez ma non riesce. Capitano, Palermo molto sprecone, ma soprattutto grande merito però va dato al portiere. Pallina Riela. Lopez si appoggia su Vivarelli che fa valere l'astuzia posizionandosi davanti su John, c'è spazio per il 13, adesso si mette dietro al compagno, riceve anche l'appoggio centrale, la Fiura non riesce ad agganciare, Majorana fa una buona chiusura nonostante il suo ruolo sia quello di attaccante. Palla centrale, Lopez non lo vuole fare passare, poi il dribbling in velocità tentato da Majorana, però San Gregorio Papa che non sta dimostrando di essere sicuramente la peggiore difesa di questo campionato, fino ad oggi 28 gol presi, sicuramente non si direbbe vista la partita di oggi, anche perché il Palermo Futsal Club invece è il miglior attacco, però il risultato di 1-0 forse alla vigilia difficilmente pronosticabile questo tipo di risultato, però quello che sta maturando, intanto casca giù Zampardi, ma anzi Angioli, chiedo scusa, che è appena entrato al posto di Maggi. Dunque cambio dopo soltanto 4 minuti di gioco per i biancorossi. Sarà rimessa con le mani, rischia tanto Vivarelli che poi qui sbaglia Majorana e poi Giuliano in spaccata, poi Giuliano si infuria con il numero 6 che ha regalato questo pallone ai suoi avversari e per poco Majorana non stava per pareggiare la sfida. Riela, tocco per Majorana che appoggia parti di Angioli, poi Vivarelli con molta decisione batte rapidamente su John, c'è lo scatto di La Fiura su John, va sul mancino su John, casca giù, calcio di punizione, ennesimo calcio piazzato guadagnato dal numero 8. Poi Capitano si lamenta facendo anche valere la sua fascia, però sarà calcio di punizione con Vito La Fiora che sta guardando attentamente la porta avversaria, sguardo killer per Vito La Fiora. Con il gol di oggi è arrivato a quota 10 in campionato in 7 partite, poi 3 assist. Anche il pubblico presente a incitare il capitano. La Fiura cerca la potenza e poi con la spalla la risposta di Riela. Vivarelli su John col mancino, deviazione, palla ancora una volta in calcio d'angolo, l'ennesimo di questa partita, risultato sempre di 1-0 con su John che chiama uno schema, palla sul secondo palo, cercare l'inserimento di Vivarelli, chiuso però sul primo da Capitano. Su John alza la palla per Capitan La Fiura che poi cerca la punta, Riela la blocca,
senza problemi. Poi il contrasto di Lopez su Angioli, perfetto. Il tempismo del centrale che ora sta prendendo il posto di Lorenzo Chinnici in questo momento. La Fiora su John, centrale, Vivarelli, palla di ritorno su John, imbucata, la Fiora, e poi Riela prende anche questa. Che parata del numero 12. Qui la Fiora forse non è stato troppo cattivo sotto porta, però su John, palla in mezzo, deviazione, sarà ancora una volta corner. Si sgola nel frattempo Mister Gentile per chiamare i posizionamenti in questo corner su John. Vivarelli l'aggancia, scivola un po' il suo avversario, poi va sul fondo. Capitano, palla centrale, cercare Angioli, come sempre contrasto con Lorenzo Lopez. Nel frattempo sta per rientrare Lorenzo Chinnici, serve la sua tecnica, la sua velocità. Poi su John, cerca un calcio di punizione che non viene sanzionato. Capitano, dribbling sulla Fiora, molto bene qui. Poi casca giù Angioli, cerca nuovamente un calcio di punizione, ma Lopez, la Fiora viene spinto un po' dal suo avversario. Questo scontro tra capitani. Vivarelli non abbocca le finte, Angioli può puntare, Angioli va sul destro, salta la Fiora ma soltanto per un istante, poi il capitano chiude un buon contrasto. Chinnici è pronto ad entrare, vediamo se al posto di Lopez o forse al posto di Vivarelli. Sembra un po' stanco in realtà in questo momento, forse per cercare di mantenere maggiormente una copertura dietro con il doppio centrale che ha ben fruttato in questo campionato. Giuliano, perfetto qui, molto preciso su Vivarelli, che tende i compagni. Vivarelli va sul sinistro, può calciare Vivarelli ancora, palla in mezzo per la Fiora che era invece a rimorchio. Se Vivarelli avesse alzato la testa probabilmente si sarebbe accorto del movimento del suo compagno, che era invece stato a rimorchio e non sul secondo palo, ma grande dribbling di Vivarelli comunque. Zampardi, Angioli rischia tanto, e poi Capitano, Zampardi, l'imbucata per Angioli, era un buon taglio alle spalle del difensore. Nel frattempo fuori Luca Vivarelli, dentro proprio Lorenzo Chinnici, uno dei migliori di questa stagione rosanero. Su John, dioga proprio col suo compagno, cerca spazio su John, vuole il destro, poi sul sinistro, poi prende un brutto pestone, famoso step on foot per su John, fallo di David Loreto e calcio di punizione. Poi Lopez chiama il direttore di gara, il signor Fiorino, per un cartellino giallo. Non è però la sua decisione. Sarà calcio di punizione, sul punto di battuta va Chinnici ma anche la Fiora. Ci immaginiamo però forse uno schema, vediamo. Nel tempo presente anche dietro il tabellone pubblicitario anche Mattia Mazzone, calciatore del Palermo Futsal Club, ma oggi servizio d'ordine. Va la Fiora, probabilmente uno schema perché la rincorsa non sembra quella di un tiro. La Fiora ma invece è in potenza, la Fiora ancora non trova nuovamente la porta, rimane sempre sul risultato di 1-0 questa gara, per chi si fosse sintonizzato in questo istante, ma siamo sicuri che ci seguite fin dal primo minuto. Il dribbling perfetto, poi palla tentata in mezzo, fallo su John. Poi il tecnico si arrabbia un po' con pallina Riela perché voleva che ripartisse in velocità, invece lui ha cercato forse un compagno in posizione più ravvicinata. Fatto sta che comunque il contropiede è arrivato anche il calcio di punizione con Capitano sul punto di battuta. Vediamo dietro Loreto che potrebbe ricevere questa palla, Zampardi in mezzo invece. Va Loreto di potenza, scontro con su John, poi Chinnici e la mano di Giuliano. Possesso rosanero. Giuliano va a lungo di testa, Loreto, buono questo contrasto, poi la Fiora cerca in mezzo su John, si ferma per Chinnici,
Buona quella contrasto, poi Lopez non arriva, invece la Fiora in spaccata, ma nel frattempo si sta riscaldando Gabriele Gennaro, potrebbe entrare lui al posto di la Fiora per trovare il primo gol. Poi palla sul secondo palo e non arriva con i tempi giusti Loreto, anche perché comunque la sporcata su John. Qui si salva la formazione allenata da mister Gentile. La Fiora spalla alla porta, può girarsi, poi si appoggia Lopez, torna dietro su John. Su John va stretto su Chinnici, su John allo spazio, può calciare su John, cerca la porta, va giù, poi chiedeva anche un fallo, si infuria con il signor Fiorino che però è molto vicino all'azione, riesce all'otto di rialzarsi, palla dall'altra parte, Loreto e se l'è divorata qui tutto lo spazio a disposizione per il giocatore biancorosso che ha avuto una grande occasione. Sono tremate un po' le gambe però. Nel frattempo Ciccio Catania e Gabriele Gennaro sono i prossimi ad entrare. Vediamo al posto di chi. Giuliano, la Fiora con il tacco, poi su John si alza in cielo, la Fiora, gioco da terra, la Fiora con la punta, deviazione e calcio d'angolo. Sarà calcio d'angolo, viene chiamato lo schema con su John per Chinnici che cicca la conclusione, poi prova a mettere la gamba. Loreto con la sola fa un grande lavoro, poi in mezzo a due riesce a passare solo per un istante. Lopez interviene, poi la Fiora per su John, guarda la porta su John, viene fermato, era un 3 contro 2 super qui capitano. Sulle punte di battuta Ali su John, Lopez centralmente per la Fiora, questa volta non si sono capiti due, buona chiusura da parte di Angioni. La Fiora nasconde la palla con la suola, Lopez c'è l'inserimento di su John, viene servito adesso, poi ancora una volta l'anticipo parte di Zampardi. La Fiora Seguilo David, seguilo. Giuliano va lungo, spizza la Fiora, poi capitano mette il piede, c'era Lopez invece indietro. La Fiora per Chinnici, cerca di nascondere il problema, non riesce. Capitano allarga dall'altra parte, vede l'inserimento di Zampardi, cerca il secondo palo, Lopez chiude. Poi su John, apre per la Fiora, allo spazio, la Fiora contro Riela, guarda la porta, si ferma. La Fiora vuole forse un compagno, tiene infatti su John, va sul destro, le finte su John, ancora scivolata di Capitano, che in quanto ad atteggiamento è veramente encomiabile oggi, tanti interventi perfetti, qualcuno anche al limite, però comunque sul pallone. Grande momento di forma per lui, su John, per la Fiora. Poi conclusione direttamente verso la porta, con Giuliano che ringrazia. Vediamo pronti Gennaro e Catania. Catania è anche entrato in realtà al posto di Lopez. Catania, Chinnici. Sbaglia anche Chinnici, questa è una notizia. È abituato a fare veramente pochissimi errori. Oggi però non è al 100%, forse il 10. Angioli su John, tocco con il braccio, evidente. Calcio di punizione. Bisogna capire adesso qual è il conteggio dei falli. È il terzo fallo. Minuto 16 di gioco, risultato sempre di 1-0, decide al momento Vito La Fiora su calcio di rigore. Su John per Chinnici. Le finta, Chinnici passa, Chinnici con la punta, prova sul primo e non sul secondo. Poi Riela va immediatamente in avanti su John con il petto perfetto in anticipo, poi il dribbling che non riesce comunque a passare. Catania con l'esterno, Riela la tocca, poi Gennaro non arriva in tap-in. Questo è il cambio anche arrivato con la Fiora che ha lasciato a Gennaro. Majorana si appoggia dalle parti di Zampardi, allarga il gioco
Ecco Angioli che può puntare su John, vuole il destro, mette al centro, Chinnici la tocca, poi Gennaro lotta con il fisico, Gennaro, 3 rimpalli vuole vincere, li vince tutti lui, poi Catania allarga, Gennaro, guarda la porta, Gennaro qui sbaglia con il pallone l'aggancio, forse la cosa più semplice in questo caso, poi la scivolata tentata ma poi non realizzata da Chinnici, riesce comunque ad guadagnare il possesso, su John, adesso poi Gennaro esce a uscire, Gennaro! È tornato Gennaro! Ecco il gol del 2-0, palla perfetta dei compagni e si è sbloccato finalmente. Arrivato dal Palermo calcio a 5, Gabriele Gennaro fa 2-0. Gol di un'importanza siderale quella di Gabriele Gennaro perché ha sofferto tanto, gli infortuni, momento di forma non perfetto, ma adesso è stato bravissimo con il tocco morbido a battere Riela e fa il gol del 2-0 meritato per quella che è stata la sua partita. Sull'esterno, poi Catania lotta, palla che viene allontanata, sarà rimessa laterale. Rimessa con su John, vicino a lui c'è Chinnici, poi invece si allontana Catania, che adesso invece accorcia. Finta e controfinta, Chinnici, classica la sua giocata, viene tallonato ma non si ferma mai Lorenzo Chinnici, va sul mancino, cerca Gennaro, non lo trova invece l'intervento di Richichi, entrato in questi ultimi istanti. Gennaro si gira, prova a lavorare con il fisico, poi straripante Gennaro. E il fisico di Gennaro è veramente impressionante perché c'è stato un mismatch abbastanza evidente con il suo diretto avversario. Catania su John per Gennaro, prova a girarsi, lascia lì su John, non aggancia ma Gennaro è entrato in condizione. Zampardi va verso il centro del campo, rischia un po', poi 1-2 escono molto bene dalla pressione, Chinnici, rimpallo da terra, prova a girarsi su John, Majorana, c'è largo Richichi che cerca la palla, cerca il tiro, Chinnici invece allontana con il possesso sul suo sinistro, taglia tutti, Chinnici allarga, Catania scivola Richichi, allarga molto bene per su John, guarda il tiro di Ridi su John e poi Riela blocca, tra gli applausi. Catania, anticipo perfetto, scambia con su John, palla di ritorno, Catania ancora su John, se l'è divorato, c'era Gennaro sul secondo palo, pronto a intervenire, ma che palla, che duetto anzi tra su John e Catania, poi Chinnici con tanta tranquillità di testa, quasi senza paura, ma non era facile. Gennaro tiene lì la palla, gancio perfetto, va girarsi con il tacco, Gennaro casca giù, calcio di punizione, però fallo di Gennaro in realtà. Calcio di punizione, fallo di Gabriele Gennaro che è un po' incredulo. Saltato Catania, palla per Majorana e qui occasione da gol anche per il San Gregorio, ma risponde sempre presente un super Giuliano che sta mantenendo la porta inviolata, nel frattempo cumulato un fallo e time out dovrebbe essere stato, sì, time out, dunque piccolo momento di break, mancano 9 di gioco, gara molto bella, risultato di 2-0 con Gennaro che ha deciso di far esplodere il Toccia Stadium con un gol tutta rabbia, forse anche per il momento che stava vivendo, non dei migliori, ma nel frattempo Leto dovrebbe entrare al posto di Sujon, se questo è quello che abbiamo capito, ma Sujon si sta allontanando, infatti sarà il cambio proprio per Sujon, uno dei migliori in questa partita, come sempre ormai Eli Sujon ci delizia con le sue giocate. Nel frattempo anche Carmelo Punzina che sta chiedendo al direttore di gara qualcosa, forse qualche fallo, forse qualche chiarimento su qualche azione precedente. Mister Gentini invece sta parlando con tutti i suoi ragazzi. Leto è già in campo, dunque si dovrebbe ripartire con Chinnici, Catania, Leto e Gennaro. L'abbraccio tra Leto e Punzina.
Mancano 8 minuti alla fine della partita, 9 se volessimo contare chiaramente il time out. Palla in mezzo, qui deviazione di Chinnici che con la punta quasi non è, se la butta dentro con Giuliano, stava guardando la sfera. Palla ancora in mezzo e sempre Chinnici a toccare, questa ancora una volta rischiando sempre di più. Rimani, su, attaccalo. Catania sbaglia quel passaggio, infatti anche le urla da parte del pubblico presente, probabilmente il presidente Pazzaglia, se abbiamo riconosciuto la sua voce, per l'errore di Catania che poteva anzi costare molto caro. Poi allontana direttamente sul portiere avversario. Maggi. Zampardi cerca il compagno, trova Majorana, poi Chinnici aveva rubato la sfera ma non il possesso perché palla in rimessa laterale. Nel frattempo si torna dietro con Maggi, aggancio, cerca il taglio di Majorana che arriva alle spalle di Chinnici. Qui Chinnici con tanta esperienza ha probabilmente battezzato il pallone fuori, però rischiando molto perché Majorana comunque un giocatore molto veloce. Leto, Gennaro tiene tutti i palloni oggi, poi con il tacco libero per Leto, la palla era anche in campo, stava disperando Leto per Catania, palla di ritorno, Leto vuole il centro del campo, lo ottiene, poi cerca il passaggio sul compagno, poi lotta ma non ne riesce. Chinnici in anticipo, Maggi attacca la porta, Maggi col sinistro viene chiuso da Chinnici che guadagna pure con una magia incredibile, un sombrero praticamente di Chinnici. Poi Richichi fa un grande recupero, ma che giocata di Lorenzo Chinnici, bisogna riguardarla e voi che siete a casa chiaramente potete farlo, basta mandare indietro la diretta. Poi Catania dentro la di Rigole si incespica sulla palla, parecchia per Gennaro che cicca, forse sbagliando una cosa molto semplice, poi commette fallo lo stesso numero 7, casca giù Maggi, poi Catania cerca il batticiclo col compagno che arriva, Maggi apparecchia dalle parti di Zampardi centralmente, Majorana, non si capiscono i due, buona l'idea in realtà, meno però come è stata realizzata. Chinnici alza la sfera con Catania che si è portato in avanti, poi Gennaro, Catania spara alla porta, si gira Chinnici, c'è sempre Catania vicino a lui, non lo serve, lo fa adesso, poi il dribbling viene servito Zampardi, c'è sul secondo palo Richichi, Zampardi per Richichi, che prima partita va giù Giuliano e poi Chinnici cosa ha preso sulla linea, poteva veramente riaprire tutti i giochi ma non per Lorenzo Chinnici che quando non entra nel tabellino dei marcatori o degli assist ci regala questo tipo di giocate incredibile. Poi di testa Leto contro il portiere, Leto c'è dall'altra parte Chinnici, Leto palla in mezzo per lo stesso Lorenzo Chinnici che è stanco però e non può arrivare, applaude comunque il compagno. Qui Leto forse si è allargato un po' troppo, poteva attaccare la porta centralmente, se ne invece è portata sul mancino e poi ha cercato con l'esterno un compagno, palla sul centro, la tocca Leto in fase di ripiegamento difensivo, tanta corsa, un grande primo tempo per lui. Majorana, aggancio non dei migliori, cerca il tunnel, Leto non abbocca, poi Lopez è entrato al posto, adesso diciamo dal posto di Catania, sì, perché rimane in campo Chinnici, anche Leto, Gennaro e dunque Catania lascia il terreno di gioco. Grande partita sempre per il 20. Leto sfortunato nel rimpallo, rimane claudicante, si continua, capitano è entrato in questa seconda frazione anche lui, poi di testa Chinnici, Lopez, c'è largo Gennaro, non lo serve, forse lo serve adesso, Gennaro guarda la porta, salta tutti, casca giù, c'è qualche dubbio qui. Anche il direttore commerciale Filippo Alario sempre presente in ogni partita con la sua voce a dare manforte ai suoi ragazzi. Gennaro è rimasto giù, colpo sulla caviglia,
molto dolorante Gabriele Gennaro. Questo potrebbe essere un grande peccato, perdere un giocatore come lui dopo che si è ripreso finalmente dopo tanti mesi di assenza. Ghiaccio da parte di Carmelo Punzina, che interviene immediatamente a soccorrere il numero 7, autore del gol del 2-0, che ha scacciato un po' di paura. Si è rialzato leggermente claudicante, però sembrerebbe stare bene nel frattempo dentro Luca Vivarelli. È uscito Alessio Leto e poi lascia il campo anche Gennaro per Vito La Fiura. Zampardi, capitano, spalla alla porta, si gira contro Vivarelli, tutto regolare, si continua. Gennaro qui si incespica sul pallone, errore che non si è capito in realtà. Poi capitano, Richichi, esce Vivarelli, ottimo il suo ingresso, Vivarelli, muore il mancino, Vivarelli fa tutto solo, viene chiuso da Zampardi, poi porta la palla lontana, c'è l'inserimento di Lopez, lui però non lo serve, va da un altro Lorenzo, da Chinnici. Giuliano, mancano 2 minuti alla fine della partita. Giuliano per Gennaro, era tutto regolare, Gennaro si era però fermato, pronto il cambio, fuori Gabriele Gennaro, dentro Vito La Fiora. Ultimi minuti per il capitano, che oggi è arrivato a quota 10 in campionato. Capitano allarga, l'anticipo di Chinnici, che sembra avere 3 polmoni praticamente per quanto corre. Prova a girarsi, poi Vivarelli tocca la sfera, Lopez contro Richichi, palla, l'ultimo a toccare è proprio Richichi, anzi no, è proprio Lopez a toccare, dunque rimessa da zona offensiva. Zampardi cerca l'imbucata al centro, si gira, però la conclusione Angioli, palla sull'esterno della rete, Giuliano continua a mantenere la sua parte inviolata, non la tocca, però probabilmente soffia magari questa palla. Palla per Vivarelli, la tocca, dribbling ubriacanti del 6. Lopez, La Fiura, spalla alla porta, si gira, c'è l'inserimento di Lopez, non viene servito, probabilmente non lo vede. Stiamo arrivando al minuto 60 di gioco. Chinnici allarga per Lopez, centrale, La Fiura, Chinnici, c'è spazio per un'ultima occasione. Vivarelli, sotto dribbling, poi prova il tunnel, si appoggia Vivarelli per La Fiura, prova a girarsi con il tacco, Chinnici ci ha provato, non era messo bene, fa bene comunque a provarci. Soltanto 60 secondi separano il Palermo Futsal Club andare a quota 18 in classifica, risultato di 2-0 con un San Gregorio Papa comunque che ha giocato veramente a viso aperto, a tratti anche alla pari. Le finte, Angioli in mezzo a 3, viene fermato dal super Lorenzo Chinnici, che ormai veramente non è più una novità. Vivarelli, doppio passo, allarga per Chinnici, non riesce, poi dentro Majorana, ma manca veramente poco, 10 secondi. Lopez di testa, poi l'anticipo di Angioli che cerca la punta, è super Pino Giuliano, mette in calcio d'angolo ancora una volta una parata da fotografi per l'estremo difensore esperto del Palermo Futsal Club. Con questa occasione probabilmente finirà anche il match, questo calcio d'angolo che regalerà l'ultima occasione agli ospiti, quasi di rendere meno amara la sconfitta, perché manca veramente pochissimo. Gioca con il quinto intanto Zampardi con il destro e buca Giuliano, niente clean sheet, 2-1 e adesso i fantasmi iniziano a spuntare. Siamo già arrivati ben oltre il minuto di recupero. La Fiura, Lopez allontana per La Fiura, fa valere il fisico, La Fiura, la Fiura, Riela la prende
e poi fischietto in bocca, triplice fischio e vince ancora il Palermo Futsal Club, che sale a quota 18 in classifica, subendo un gol proprio nell'ultima occasione, anzi la penultima di questa partita. Decide quindi il gol di Vito La Fiora, ma quello decisivo è stato fatto da Gabriele Gennaro, che finalmente riesce a timbrare questo cartellino alla sua seconda partita in maglia rosanero. Dunque primo posto sempre in solitaria per la formazione allenata da mister Natale Gentile. Noi intanto vi ringraziamo come sempre per averci tenuto compagnia in questa diretta. Qui da Marco Genduso di Sportisiri è tutto, vi ringrazio e alla prossima.